Siamo arrivati ragazzi in questo nuovissimo video su GTA 5, sono insieme di nuovo a Raptor E insieme ad un altro mio amico che è Madre Pio, Valerio Siamo di nuovo sulle gare stunt, trincea uno con le moto, cercheremo... ma che cazzo è? Era un altro sonno Ah ok, ciao a tutti Siamo pronti alla partenza A fare schifo Aspettare che si avvia La sessione, vai, bati, casco Il casco ragazzi, non dimenticate il casco Ragazzi ovviamente non mancate a lasciare like e iscrivervi al canale di Raptor e dell'alchimista, dell'alchimista soprattutto che è il migliore Le fiamme dal deretano la mia moto Le fiamme dal deretano Vai, lo sprint, attenzione subito russi, mi trovo Madre Pio Madre Pio Madre Pio, Madre Pio Madre Pio Madonna che scontro, che scontro all'inizio Passa a tutti Aia, raptor No Ma qua mi ripassano Oh raptor Per testa, come l'altra volta Terribile, sono finito La scia, mannaggia Ma chi ti ha detto, mi sentite? Io Io chi? Io come io chi? Trensì Graziano No, son francesco Ah, scesso tu eri introdotto, pensai che sei l'introdotto qualsiasi? Sì Il zapo che sei l'introdotto Dai, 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 dai con sta gara, dai che devo far mangiare un po' di egalraptor E io a Valerio Vedi come sa le cose, prima, seconda e terzo, Valerio e terzi, sono seconda e tu sei prima Eh, speriamo Seconde va al contrario, ma Ci vorrebbe Oh, è il tuo Joker, Rassianco Puri veramente Rassianco, e tu sei all'altro lato Eh, esatto No, ma io adesso ho qualche nipote, il Joker Occupoendo al Lush Il Raptor è sempre questo elegantissimo, devo dire Eh, sì, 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 anche in moto, in macchina Da tutto, dappertutto, anche in piscina Anche sotto la doccia, in bambino Scusa, la prossima faccio più Ma sono personalizzate a voi Eh, a me sì Ma che cosa fai? Ah, ma tu ce l'hai personalizzata, ecco perché a te spingi in quel modo la macchina Raptor, vieni qui No Al momento Raptor conduce in seconda posizione E fa anche il telecronista, attenzione Prova l'imbocco di una curva a gomito No, è la U veramente Ah, a gomito U Ah, un gomito Ah, un doppio gomito Che gomito t'hai, chi si non ha capito? C'è un gomito tra la vandaglia Che fai il giocchio e lui c'ha il gomito U, va bene Oh Sono andato sulla spiaggia un attimo C'era una donna È una donna È una donna? Ma che è una spiaggiatura Raptor? Guardate la macchina, gli stavo chiedendo perché lo sai Ma voi dove state? Secondo, terzo In questo momento dice che c'è la quarta Proprio ordinanza restrittiva Oh, la scia, la scia Scusami, scusa Oh Non ci provare mai più Interna, interna, prova interna Non ci riesce a passare Barrighello Oh, compadre Pio che si avvicina Alla seconda posizione Involata Involata Io davanti a Valerio Davanti a Valerio, sì Grazie Raptor I love you Con la macchina scangerata Il nostro Fido Heisenberg di quartiere Il nostro Fido Heisenberg di quartiere Kangaro Mafia Sì, poi mi piacciono molto che vincono E alla fine hanno questi besti sempre Terzo, davanti a Valerio, per quanto? Questi gesti molto umani Un secondo Un secondo scarso Sì, è una posizione detra a Valerio No, sì, ma Valerio, quattromillesimo Quattromillesimo Che famo? Viaggio, vediamo Sì, poi mi piacciono Grazie a tutti.